Ben trovati al meteo. Nel weekend si rafforza l'alta pressione, bel tempo e valori termici decisamente oltre la norma, tipici della tarda primavera o di inizio estate. Il dettaglio di sabato 6 aprile. Sul Veneto tanto sole e cielo in prevalenza sereno, probabili foschie o locali nebbie in pianura nelle ore più fredde, precipitazioni assenti. Temperature in aumento minime tra 8 e 11 gradi, massime tra 18 e 22 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso ampio soleggiamento, cielo velato, salvo addensamenti in genere innocui in corrispondenza dei monti. Temperature minime tra 8 e 13 gradi, massime sui 18-19 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige dove il tempo sarà asciutto e stabile e prevalentemente soleggiato. Temperature minime sugli 8-9 gradi, massime intorno ai 24-25 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci.